Il futuro vive in noi nella forma dell'attesa, dell'attesa di sapere cosa farò, dove sarò, ma soprattutto chi sarò. Ci verranno proposte tante strade, avremo paura di fare la scelta sbagliata, di prenderci responsabilità di cui non pensiamo di essere all'altezza, di non riuscire a realizzare i nostri sogni. Ma il futuro è anche questo, è determinazione nel coltivare la propria passione, è maturità, crescita, indipendenza e capacità di superare gli ostacoli per raggiungere i propri obiettivi. Futuro, che sarà, che verrà, che avverrà, vivilo. Futuro, che sarà, che verrà, che verrà, che verrà, che verrà, che verrà. Grazie.